Che la madre clitennestra, piangendo disperata la figlia, chiede vendetta! E' il sangue nero che bagna la terra quando una creatura viene uccisa! Chi può ricondurla nelle vene? Un occhio oscuro guarda questa casa! Si è rivelato ombra di un'ombra, l'affetto di chi io credevo un amico vero! E' per queste voci che tante volte ho legato intorno al mio collo una corda! Sono lei! Sono ubriaca di sangue! Sono in questa casa! Non si può ridare la vita ai morti! Solo per tenerci cara alla vita ci dobbiamo piegare a dei padroni indegni e una vergogna! Per me è meglio morire la morte molto più dolce della gogna! L'ho colpito due volte! E due volte lui, gridando, si è accasciato! L'ho colpito due volte! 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 La Idrima è una vergogna! E' un'assassina! Confessi? Ho neggi il tuo matricidio! Grazie a tutti Grazie a tutti